Cosa Simo? Simo? Che cazzo hai? Che hai detto? Ho detto bici di te Che hai detto? Non hai detto croce? Perché? Che hai detto? Dei capelli insucrabili Che cosa? Dei capelli insucrabili Perché? Perché tutti hanno superato Cioè no che hanno superato Sono arrivati al limite Con i Quello tuo Quello tuo baglietto Ho capito Ma stai dormendo? Ora ce l'ho aperto gli occhi E che fai a dire? E sei per lui? Dei capelli insucrabili Ciao